Ciao amici, oggi vi parlo dell'Hunter, il Victorinox Hunter. Come si vede è proprio quello da caccia, ha la sua bella lama. Importante, una bella lama, sono 4 dita col blocco che si tira giù per chiuderla. Poi ha il seghetto classico, sempre di ottima fattura come tutti i seghetti della Vic. Questo è uno scuoiatore per quando si prende una preda e bisogna dividere la pelle dalla carne. Molto affilato e serve proprio per non bucare con la pelle. E di qui invece abbiamo la versione nuova dell'apribottiglie col cacciavite senza l'apriscatole, perché qua non c'ha l'apriscatole questo. Ovviamente è immancabile cavatappi, punteruolo e stuzzicadenti e pinzette nel manico. Ottimo, leggero, un buon compromesso. Questo qui è l'Outrider invece, uno dei miei primi Vic, se non il primo. Infatti ha un po' di anni questo. La lama, ho rifatto il filo e taglia sempre benissimo. Anche questo c'è il blocco, basta tirare in giù, la lama si chiude. Poi questo ha più funzioni dell'Hunter perché ha la seghetta, anche questa ottima, usata svariate volte. Poi ha apribottiglie col cacciavite, apriscatole col cacciavite, la forbicina, perché questa ha anche la forbicina, e sotto la forbicina un fantastico cacciavite della Philips, molto bello, molto preciso. Anche questo ha gli immancabili apribottiglie, punteruolo e poi stuzzicadenti e pinzetta. È un po' più massiccio, se lo vediamo. Perché ha quelle due funzioni in più che l'Hunter non ha. Diciamo che si sente un po' di più il peso se li mettiamo vicini. Due ottimi coltelli comunque. Ciao.